Chi è che ci dà fuoco? Io Siamo dovuto fare le parole tutti Così l'abbiamo fatto tutti No, ma non vale con gli amici Lo so, l'ho fatto perché hai dato fuoco alla mia nave Dai, non ho capito niente Lo dovrei fare pure tu Non lo consumare E' troppo bello Si è resettato il santuario Eh, ci sta